Allora la band alla batteria c'è Antonio Uliola al basso elettrico Francesco Monno Allora la chitarra elettrica Antonio Nasso Alle percussioni e cori Andrea Cannone Il maestro ai fiati Massimiliano Cianciaruso Lo conoscete già il grande maestro Matteo Marolla chitarra classica e voce Questa sera salutiamo anche la scimmia Pupettola che vi saluta così Sembra quasi un gabbiano però Sì una scimmia un po' ha preso troppo sole C'è anche Jimmy e Sgummillo che fanno parte dei contratti Capirosca